Amo, senti, facciamo un'ista. Sì, però la scatto io. Ti muovi? Zitto, che devo trovare la cosa tattica. No, sto un gesso e questa luce fa schifo. Aspetta, ora ti metto il flash. No, ma questa luce non illumina nulla. Simon, luce. Matthew, trucco. Subito. Ragazze, più tattiche. Dai con queste bocche a papera. Simon, un po' di vento, dai. Let me take a selfie. Ah, finalmente non ce la facevo più. Ora prendela pubblico. Ma che cazzo fai? Elimini la foto. Non mi piace, sono venuta male. Dopo tutto sto casino, cioè abbiamo fatto tutto sto pendio, tu prendi e elimini la foto, ma vai sul serio? Sì. Ce la faccio più con te, ce la faccio più, fanculo, va.